Vieni Gio, vai, non impegnare così. No, già così. Tu prendi? E poi? Tu vuoi? Ci credo da ieri. Vediamo, cavolo. Allora si vede. Oh! Che l'amo fatto! Ehi, ho voglia, che vuoi stare dove stai già, passare la gita. Ora, vediamo. Magari sì che stiamo marchizzati, che sei. Sì.